Yeah, yeah, siamo nella casa ora, siamo proprio qua, yeah, yeah, andiamo, ripiamo Yeah, andiamo, ripiamo Con le bottoniere siamo proprio qua, siamo nella chiesa della città Corri nel ritmo, boba nel misto Siamo tornati dove non c'è il mondo, dove non c'è più l'enfile Guarda un po', sono blu, corro con il mio pa' Sono qui o sono qua, non si sa proprio ma Dimmi un po' dove sei andato, si sa Guarda un po' che c'è quest'oggi si sa Siamo in città o siamo lì lì Siamo qui dove vola l'eternità La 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 This is my world And not to control In this town of the mall What the fall is there Sono blu, guarda un po', corro nell'autobus La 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 Guarda un po' come mi va Sono rap o che Pum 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 Si ci sta Pum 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 Magica e fantasi Are the same thing Yes Oh So What We We Mo We We Come Grazie a tutti.